Nell'episodio precedente. Comunque, che moto stiamo andando a vedere? La moto del fuego! TM144 flop oppure ottimo acquisto? Chi lo sa? Ciao a tutti e benvenuti in Levati dal c***o! Ciao a tutti e benvenuti in questo nuovissimo video. Oggi finalmente si torna a parlare della moto del fuego. Bellissima TM144N del 2009, 10? Ha detto? 2009 o 2010? 2009. Moto che ci ha fatto, tra virgolette, tribulare un pochino, ma ve lo racconterò solo dopo 10 secondi di sigla. Ovviamente prima del test finale dobbiamo rendere la moto un po' più bella, più presentabile. Bella e accattivante. Prima dell'ultimo step, dell'ultima installazione, che sarebbero le grafiche, vi racconterò cosa è successo. Intanto cominciamo a dire che abbiamo trovato un bel po' di sorprese da parte del precedente proprietario. Abbiamo trovato vari accrocchi, sia sul collettore di aspirazione, pacco lamellare e mastice messo un po' a c***o. Il precedente proprietario aveva tanta fantasia, io mi complimento, veramente un complimento. Questo causava uno strano comportamento da parte del motore, perché il motore non ne aveva. Poi se ci mettiamo pure che il motore non tirava neanche in alto. E inoltre il cambio funzionava, ma comunque era poco preciso e anche duro. Così come il pistone era da sostituire e il gruppo valvole era da revisionare. Ovviamente tutti i componenti che vi ho appena elencato sono stati sostituiti e nel frattempo ne abbiamo approfittato per revisionare le forcelle, revisionare anche il monoammortizzatore. E nel frattempo abbiamo installato un nuovo pacco lamellare. Ne abbiamo approfittato anche per sostituire dischi e pastiglie e revisionare sia pinze che pompe. E come chicca finale abbiamo verniciato pinze, pompe, semicarter, testate. Non è l'ultima chicca. Questa è l'ultima chicca. E ultimo, ma non per importanza, abbiamo sostituito il silenziatore originale con uno Scalvini. Almeno per dargli quel brio. Ovviamente tutto questo rebuilding ci è costato un anno di lavoro e un anno di pazienza. Ne approfitto per dirvi, se vi piacciono i miei contenuti e volete supportare il canale, potete farlo tra... Quanto è bello. Iscriviti. Anche io mi sono iscritto. Iscriviti. E lascio un like. Uno anche a me. Finalmente è pronta per essere accesa e provata. Let's go! Perfetto ragazzi, ci siamo, primo test assoluto per me, quindi speriamo che sia tutto in ordine sia di carburazione e anche di viti se sono belle strette. Quindi non perdiamoci in chiacchiere e andiamo a provarlo.
Allora, sono cotto, però divertito, non me l'aspettavo. Allora, all'inizio... Aspetta che prendo un po' di aria, Allora, all'inizio ammetto che trovare il feeling giusto non è stato facilissimo, ma una volta trovata la giusta quadra ti lascia senza parole. Ammetto che comunque il telaio perimetrale fa le sue differenze, è vero, è durissima da girare. Una volta prese velocità non si scompone minimamente. Come motore invece devo dire che sono rimasto particolarmente colpito, perché anche se è un 144 abbiamo un'erogazione differente. Intanto in basso abbiamo un motore molto pastoso, una curva di coppia molto accentuata, infatti c'erano delle tratte lì sotto che riuscivo a tenere molto bene la terza. Invece col 125 sai, uno un po' si ostina a scalare e poi dopo rimettere la marcia giusta. Mi aspettavo un maggiore allungo, dato le premesse, come vi ho appena detto, della coppia maggiore rispetto a un 125. Infatti si avvicina quanto a un 125, ma non allunga quanto a un 125. Ma secondo me la colpa la dobbiamo attribuire al fatto che questa nasce come moto di enduro, non è una moto da cross trasformata in enduro. È una valida avversaria della 254 tempi? Sì e no. Sì, perché comunque si mantiene la leggerezza, l'agilità e la maneggevolezza di una 125. È vero che è un 125 con più motore, ma non ha la stessa coppia di un 254 tempi. In prossimità di mulattiera o nelle linee abbastanza tecniche, il suo motore aiuta a togliersi dagli impicci più facilmente rispetto a una moto, a una 125. Anche è vero che un 254 tempi infettucciato soffre meno l'errore rispetto a una 125 o una 144 due tempi. La comprerei sì o no? Non lo so, questo è da scoprire. Con il cronometro alla mano questo lo vedremo. Vediamo, ci vediamo al prossimo video.